esperienza politica, non solo, ma anche dirigente dell'AMAP e anche scrittrice. Di questo è la motivazione che oggi il Comune di Partinico, cioè la Presidenza del Consiglio e l'amministrazione, dà questo riconoscimento. Per aver contribuito con la sua attività giornalistica e formativa a dare lustro alla cultura del nostro paese, per aver portato all'esterno con l'entusiasmo che la caratterizza, la voce, il simbolo, i colori delle tradizioni culturali della nostra città. Giornalista, poetessa e scrittrice, la sua professionalità, unito all'impegno e alla passione, proiettano nell'immaginario collettivo, dentro e fuori dal nostro territorio, un modello positivo, degno di nota per il Comune di Partinico. Il premio è stato assegnato con l'auspicio che Francesca Borrieri possa continuare ad essere esempio di valore, democrazia e libertà. Grazie. Avete saputo raccontare nelle sue opere, con animo struggente e aderente alla realtà, la sicilianità, i valori e le contraddizioni di un popolo che cerca di riscattare la sua identità in nome della libertà. Voce poetica vivace, essenziale e originale nell'uso del doppio registro linguistico, quello italiano e quello dialettale. Francisco Billici riesce a innescare un cortocircuito che diviene efficace espressione di vita vissuta, ricca di creatività e sentimenti. Per questa motivazione il Comune di Partinico ha deciso di assegnargli un riconoscimento speciale. Allora, per aver saputo con continuità ed entusiasmo impegnarsi nella ricerca del linguaggio e nella costruzione di notizie di effettiva utilità, una voce fresca che racconta la nostra terra, i nostri problemi, capace di cogliere il valore e l'importanza della notizia, nonché di rivelare con garbo la consapevolezza della divulgazione di messaggi di speranza e cambiamento. Marina Prugnano ha dimostrato con la presenza e l'impegno, non solo giornalistico, ma anche culturale e sociale, di voler mantenere un legame forte con il proprio territorio e la propria città. Un riconoscimento speciale per la semplicità, schiettezza e umiltà, per l'espressione chiara e non convenzionale che disegnano i suoi punti di